L'ho ripreso perché ci ero interrotto con la tua prima Ma regalano un attimo l'angolo a Juric Chi mi mette fuori qui finisce Qui finisce Su Servi Hernan Servi Hernan Servi Hernan Servi Hernan Dai ma casus sei un mostro Dai oh ma dai Ma non lo guarda neanche Ma l'hai visto dai non lo guarda neanche che cazzo guarda il colosso guarda il colosso che giro è troppo forte siiii siiii e parte il saverio che cazzo